In più avevi il rimel sulle ciglia e le labbra dipinte. Io mi chiesi che amavo mentre genuflettendomi al cospetto dei tuoi occhi grondava sul mio capochino il portorotondo pensiero. Lineare e sofferto come un parto pilotato. Per parlare dovetti scendere le palpebre, calare il sipario sui paesaggi mondani della tua voce, imporre aspre lacrime al titubante verdetto dei miei sensi, imputai all'amore l'onere di salmodiare improbabili attacchi al magma raffermo del tuo cuore. Ti senti, ma non valse il rugito stanco di un uomo dedito all'Eden per ammainare dal tuo viso il vestillo impenitente dell'antica Maria.